Dicevate! 5..6..7..8 ... è noi 3 e 5..6..7...8 e nei primi sera matalena dice ne solle usare ascietti prendo se ne solle usare ascietti incinta cuna la fizzà fuori natale ueno ueno a Goshia navy 5..6..7..8 e 1.. 2.. 3.. 4 5..6..7..8 e nel secondo mi saremmo colato, facendo snaculato, e a farne l'indaculato poveretti nei soldati, e stasceria in intanto tot, poveretti americani asceria in mezzo e grado poveretti nei marocchini e insomma sai, ti devi 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 come è così da buona, ma c'è come è 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 e Dio mio ti vuole 7 volte l'origine un dovere, un potere, e un mascolato 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 e a me riciclato come riferisco il suo libro, papà, non mi ha dato che un sacco, in casa chiamano quale ha qui, se facevano quale sia pizza che l'ha qui non ho capito E' un euro e tre qua E' un euro e tre qua E' un euro e tre qua E' padre nostro e' fanci n'ambos, fanci e' l'agosto Com'are da Cusciana, Anz, Piero, Goscelin e Pans Amen Un euro e tre qua Cinque, sei, sete e otto E' un euro e tre qua Cinque, sei, sete e otto Cinque, sei, sete e otto Cinque, sei, sete e otto E' un euro e tre qua Cinque, sei, sete e otto Come, è volita parla, non? E' mogi, chini, sui, fili, fri E'm a ris chi? E'm a frio ma non mi stavo morto 5, 7, 8 5, 6, e che ho? Ma come? Ma che mi sa la stiamo oderzo qua? Oderzo, oderzo! No, no. Ma già dice lì, stiamo oderzo, chi sei tu che parla? Aderzo è un'amore, no. Ma bello. E te che cazzo che mi ha fatto da me caldo, pensò un mistero, bello! Ma stiamo oderzo? Sì, stiamo oderzo, sì. Ah, stiamo oderzo. Oderzo è un mistero? 1, 2, 3, 4. 5, 6, e che sto oderzo. E nel tezzo mi si rende un ogro che mi serve per wind 2, 3 ответzoni di quanto mi hai fatto la scartola, e poi venuto il cuore un po' Una vera, e poi venuto la scartola come due understanding, e poi venuto l'unacello che lacuneva le fanno. E qui reiteramo per i cuguzzi, prego ed è stato denso che forno. O, una bacchera, che va bene 1, 2, 3, 4. 5, 6, e che sto oderzo. 1, 2, 3, 4. 5, 6, e che sto oderzo, 1, 2, 3, 4. Salve regina! Se è nobile, signori! A me non vengono sera e mattina, minuto e quattro ore e non fanno questa razione. Con giacumini in due stanze. Con Paschalotti in due scalotti. Con liberato in due scalotti. Con Ernesto in capa finestra. Con Ausdino in Paschalina. Con Giovanna sotto la scala. Con Ausdino in Paschalina. Con Domenico in Paschalina. Con l'Urezzi da Garets. Con Drei. Con Polito Gatto con lui. Con Ludovico sotto la perefina. Con Gennari sotto la fuga. Con Bastiano sotto la fuga. Con Geruzzo a Basciobuzzo. Con Liodato in due scuola. Con Geremia in da Sacristina. Con Menegone sotto la lampia. Con Paparello in da Pagare. Con Tommaso. Con Pagarello in da Pagarello in da Pagarello. Con Nuziel. Mi danno cammino in da Pagarello in da Pagarello in da Pagarello. All'ultimo corretto franzo. Capolissimo abbuffato la panza. Basta che mi resta un canza. C'è la seconda che è bruna e bionda, che è bruna e bionda per far l'amor. Ma c'è la terza che impula sferza. Ci pula sferza per far l'amor. Ma c'è la quarta che fa la sforza. che fa la sforza per far l'amor. E c'è la quinta che fa la vita. Verginecita per far l'amor. E c'è la sesta che fa la festa. E c'è la quinta che mi resta un canza. Sono sei sorelle, sono tutte belle, sono tutte belle e far l'amor. E c'è la prima, che piccolina, che piccolina, per far l'amor. E la seconda, che prune di onda, che prune di onda, che prune di onda, ma c'è la quarta, che palata, che palata, per far l'amor. Sono sei sorelle, sono tutte belle, sono tutte belle, sono tutte belle e far l'amor. Sono sei sorelle, sono tutte belle e far l'amor. Grazie. Grazie.